Allora, e poi una prece anche per Valerio Scanu. E ai pregiatissimi versi della sua canzone. Io la prima volta l'ho sentito e ho detto: mi sono sbagliata. Aspetta che risento il ritornello. Non mi no, sbaglio. Non ti allora, sei che dice? E far l'amore in tutti i modi, in tutti i luoghi, in tutti i laghi, in tutto il mondo, l'universo che ci insegue, ormai siamo irraggiungibili. Allora, analizziamo il testo. Sì. Fare l'amore in tutti i modi ci sta. Sì. Ma sutra, per di qua, per di là, per di su. Sì, sì. Allora, in tutti i luoghi pure. Sulla lavatrice, durante la centrifuga, contro il calorifero, sotto il camper, in cima al Monviso. Sì. Ma in tutti i laghi. In tutti i laghi che, Valerio? Quali laghi? Ma chi è che fa l'amore nei laghi? Le carpe forse, le tinche. Ma scusami. È vero, perché proprio in i laghi? In tutti i mani, in tutti i lego, in tutti i loghi, in tutti i lughi. Poi vuoi mettere qualsiasi cosa, capisci? Soprattutto i lughi. Mancava la rima, è il dubbio che mi sorge. E allora... ti aiuto io. Allora puoi mettere a far l'amore in tutti i modi, in tutti i luoghi, nei nuraghi, per esempio. Nei nuraghi, brava. Capisci brava, tu? Certo. Sono insomma l'emblema della tua terra. I nuraghi, oppure cioè. Coi re magi, far l'amore in tutti i modi, coi re magi. Coi re magi, coi re magi, cioè, che secondo me ho un po' il dubbio che gli piacciono. Oppure coi re magi negli armadi, con le alci, tra le felci, con Luigi e le Valdigi. Ecco. Almeno ne veniamo certo, a una. Non certo. Solo dei laghi. Ma cioè che uno dice maggiore fatto, Garda fatto, cioè dipenni poi ma cosa fa mai. No, non va bene.